Ciao a tutti, bentornati, sono Sierra, andiamo avanti con queste cazze di gare Certo che la mia introduzione è fantastica No, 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 no Sta gara, sta gara Mi sa di sì È leggermente impestata No, non è questa Oh sì Perché? Ma non ti faccio cadere io, senta che mi viene e do se cali Merda Merda Io ne ho fatta un'altra più impestata che volevi sul tetto dell'aeroporto E ce l'ho salvata da farvi fare dopo Se mi ricordo il nome però Cazzo Fanculo Si è preso il coso dell'aeroporto in testa Ciao Ciao, ti vedo, ti vedo che sei dietro Tu ti sei schiantato No, io no E va a vinc... Cazzo E va a vincere Sto qua mi vuole in testa, porca puttana Qualche minuto ai 10 secondi Ah no, però Grazie a tutti per avermi seguito Iscrivetevi al canale e mettete mi piace Ciao, ciao Ciao